Equilibri diversi Diversi Vento giallo di roccia, arrivi profondo, irriti l'onda, sbatti furioso nel grembo di sabbia, calda di luna Là dove il sole sbiadisce dietro la montagna, odori di finocchio selvatico, di carne, di colori diversi, trascini brandelli di vita Conosci la morte, infrangi la riva, dipinta è la notte, respiri l'arrivo di un'alba risorta in un letto di pace Grazie